E' il finale tutti in alto Dai tutti pronti ragazzini Vieni a sperare che te la carano Sei che ci sono Spara qui Spara spara Ma sto sparando Ma sto sparando Ma perché scada Spara che spara che Siamo bassi però Stai sparando Vedi che siamo alti Ma sto sparando Ci hanno cambiato Spara che spara che Ecco quella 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 Voi una colpita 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 Colpita! Colpita colpita! Colpita! Ok mi ce l'ava adesso Gira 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 Nooo! Iscriviti al nostro canale